Cosa sono diventati i nostri giorni se non fantasmi? Io non fingo d'essere quello che sono e io non sono. Trasparente, anche nel silenzio, il mio viso dice da solo. Mille più parole imbiancate, mute dalla folta barba, incolta come il verso che scivola verso la verità. Che fa più male perché scomoda a volte stupida, riformatrice dell'impossibile che integra la ragione sul piano spirituale, sostegno morale invisibile, ridotto a Vangelo tradotto secondo se stessi e miti e leggende inconoscibili, le definizioni mere, letterature, significati insipidi, non dirimenti, le novità sociali che esploderanno come sempre contro se stesse, che non renderanno religione né ragione alle esistenze apparentemente ritenute, carcerate, narrate comunque, rendere vivi i problemi, non fare amore, vissuto in espressiva etica, letteratura poetica, redenta, confusa.